C'hanno tutte le macchine che siano 30.000 km Ma vediamo dei leviti dal cazzo Ma perché? Perché non siete buoni a guidare? Ti ha superato eh? Ti ha superato con la motolina magica, madonna Padè Perché? Tutto a me, no! Tutto a me, no! Vai Padè, manco di oggi Vai vanto al cazzo Guarda, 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 guarda Andati! Andati! 2.50 come niente, fratello! Ma non lo fa a vedere, non lo fa a vedere, se no io ce l'avevo nella patente! Ahahahah Guarda, guarda Andiamo a Ponte Mibbe ora Andiamo a Ponte Mibbe Ponte Mibbe ci salto Stiamo a mille in diretta Signora Ci leva dalla mia cappella Parli a dire la verità, ci siamo saliti in macchina Tu non lo peggio di me No frate, io con te non ci salgo più E non hai visto niente Guardali come si levano Divanzia la potenza Il fratellino Guardate, dove vuoi l'altro telefono? Puoi servire un gallerino? L'altro telefono io No, no Ci penso io, ci penso io Voglio fare una mega storia Sotto alla galleria Guardate tipo 800.000 cavalli Le dianche Guardate che robetta ma come siamo puliti mamma mia fratello va troppo caldo ma voi che vi prendete i ferrari e non li sapete guidare ma che cosa ci volete fare che li prendete per far vedere che siete miardati ma il piede non ce l'avete fratello ora ti faccio vedere una cosa guarda questo guarda questo bubboni guarda questo guardiamo che ti faccio un po' no brate sta buono senti idea senti idea sentilo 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 si vedete andiamo nevernando wooo andiamo lasciati ma non si vedono più siamo bianchi siamo bianchi siamo bianchi sempre bianchi stai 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 stai